Sono quasi l'una e il patio è quasi imballato Happy birthday Mauri! Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday cofri Happy birthday to you Questa notte è formazione di attacco Ha suonato Valentino M Lo sa tutta la città Lo sa tutta la città Come me gusta camminare Voluntè in tampon cava a cavano Come te quiere bailar Le mani a tempo grazie La città è formazione di attacco E' spesso, e' spesso, e' spesso E' spesso, e' spesso E' spesso italiano qui si pioggia per davvero lo facciamo un anno intero la mia storia chi lo sa voglio sentire le tue mani grazie e il patio one night va male va male ci deve risalire risalire come il tuo primo trip la tua prima scopata si voleva salutare benvenga al venga ci mancava solo al venga e ora formazione di attacco da ventimiglia al venga imperia arma di taggia savona torino monza ovviamente presenta la Liguria che balla in una notte speciale one night vuoi viaggiare con noi? si chiudi gli occhi il viaggio inizia ora il viaggio inizia ora il viaggio inizia ora Grazie a tutti. Grazie a tutti. Espresso in the Doctrine. Due gambe, due braccia, due piedi. Come me gusta camminare. Alle prossime elezioni vota la Liguria che balla. Efi verde y co! Come me gusta camminare. Come me gusta camminare. Come me gusta camminare! Come me gusta camminare. Perfetto! Ora alza quella mano, vuol dire che stai bene, vuol dire che sei con noi Hai scelto di essere qua questa notte, bravo fratello Vedo che capisci ancora qualcosa di musica O con noi o contro di noi Perché questa è la Liguria che balla Anni fa noi eravamo su una grande montagna, si chiamava Domina Purtroppo, purtroppo anno 2014 siamo dovuti scendere al mare Un ringraziamento speciale allo staff e al patio, fasciolo, grazie E che quest'anno si balla in riviera, in riva al mare e poi ti sali Allunga la tua mano, vieni via con me Andremo in un mondo che non c'è Vieni con noi che ce ne andiamo lontano Lo possono scrivere anche su tutti i muri Lo possono pubblicare anche su tutti i giornali Che noi siamo una generazione di sconvolti, noi no Maresciallo che male faccio se ballo Alza quella mano, tribù e rispetto Tribù che balla, tribù che vola La Liguria ballerina, welcome O con noi, o contro di noi Questa è la Liguria che balla, noi siamo fatti così Come dice Goffre, siamo belli come il sole E già, gli altri fanno la guerra e noi facciamo l'amore L'ha detto Goffre, lo dice The Doctor Quindi doppio speciale E la console dei numeri uno Ora, famiglia Flash Davidino, lo sciupa femmine, welcome Voglio sentire le tue mani a tempo, grazie Con le mani, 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 con le mani Eh, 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 tribù Oh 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 E io potrei dire che mo' ci basso il microfono Noi ci vediamo dopo, ora vi lascio in compagnia di un amico Di un vocalist, go free Noi ci vediamo dopo, ora vi lascio in compagnia di un amico Noi ci vediamo dopo Noi ci vediamo dopo E speciale, sì E speciale la console Christian Express Direttamente dalla Black Room Chalet Torino, Italia E la musica Christian Express Buonasera Patio, ciao Liguria In questo momento Christian Express, go free Direttamente dalla Black Room Chalet Torino E la console della Crociata Volevo ringraziare la voce Gianni Dotto Come? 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 La musica elettronica 不是一个 La musica elettronica Progressione musicale, distorsione celebrare, senti come fa Questa notte ho voluto regalarmi, ho voluto regalarmi a tutti voi una console di artisti, una console di amici, una console di buona musica sulle mani del patio Progressione musicale, distorsione celebrare, senti come fa Ma se ti stai divertendo vorrei sentire un applauso da tutti voi, grazie al patio, grazie Liguria Volevo anche salutare gli amici del Diemonte questa notte Grazie Mauro, Marco, Matis, gli amici di Alba Lo fa, lo fa, lo fa Volevo anche salutare Alessia e gli amici di Savona Fammi vestire con la tua musica elettronica Cristiano Express Lo vorrei così Tu cerca di capire, tu cerca di capire, tu cerca di capire, tu cerca di sognarti, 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 tu cerca Chiamala come vuoi, io la chiamo progressione musicale e distorsione cerebrale. Spingelo di genuino, express. Buonasera amici di. Musica elettronica, musica che domina. Musica elettronica, musica che domina. Senti come va, senti come va. Musica elettronica, musica che domina. Musica elettronica, musica che domina. suona, suona Cristiana Express suona, suona Cristiana Express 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 Salutiamo anche gli amici di Almenga questa notte Gli amici di Finale, gli amici di Loano, Pietra Gli amici di Sabona, Borgheco, Imperia, Sanremo Gli amici della Liguria, sulle mani al cielo, Patio Suona Cristian Express Oh, I'm sorry, I had the turn table at the wrong speed Wanna try it again? Oh, I'm sorry I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Senti come fa, senti come sta suonando Genova. Si voleva fare tanti auguri. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Acqua azzurra, acqua chiara, acqua amara. Bevi, bevi, ciao Matteo strafato. Grazie a tutti. Loano, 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 loano. Voglio sentire le tue mani a tempo di Cristian Espresso One Night. Loano, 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 loano. mamma mia questa notte facciamo il botto nel patio qui succede il quarapporto te lo dice già dei doktor sto irano poi sano welcome volevo salutare quelli che alzano le mani è un manicomio criminale che nella notte sale ti fa viaggiare io e te allunga la tua mano poi vieni via con me andremo in un mondo in un mondo che non c'è bene on l'hai mai fatto un viaggio con the doctor? ciao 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 non appoggiarsi alla console se no casca tutto ed è un 48 alza con la mano tribù la trattazione s'il vous plait polizzi lozaro c'était un controllo d'identité resta caldo le officier de la police speciale console express in the doctor one night libera libera la tua mente prima che si liberi di te libera la tua mente da ogni singolo pensiero e viaggio c'ho visto l'altra estate presso la stazione ma dove andavi? questa è la liguria che balla anno 2014 c'è bisogno delle mani a tempo per la console grazie e la famiglia chalet si chiama express e questo era l'ultimo disco per Christian express mi hai spaccato bello acqua azzurra acqua chiara acqua amara sei chiara come l'alba alza una mano facciamo il cambio facciamo il cambio male Ok Grazie, grazie Gianni Dotto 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 Grazie Gianni Dotto Grazie, grazie Gianni Dotto Grazie Gianni Dotto